Ora è il momento dell'esibizione di un'attrice dell'Aquila, interpreterà il monologo L'Uomo e la Verità di Rossana Clisi Villani. Accordiamo con un grande applauso Roberta Borrone. L'Uomo e la Verità di Rossana Clisi Villani. Mi chiedi chi sono? Che cosa potrebbe dirti un nome? Il mio nome è... niente, o una storia, o una manciata di terra che ha l'odore delle cose che non si conoscono. Sono la Verità e vengo da silenzi oscuri, da desideri mai realizzati. Il mio cuore è un fiume di lacrime che viene da molto lontano. Sono qui perché ho cercato risposte da quelli che muoiono senza ribellarsi, da quelli che assistono muti, dagli indifferenti, dai rassegnati, che sono vittime perché le loro ali mortificate o spensate non vogliono più volare verso la verità. Lo so, lo so che le due ali hanno volato senza far rumore sopra un fiore, una foglia, un alto vento, una poesia. Ma le anni con cui io parlo sono più trasparenti, volano con forza oltre i fiori, oltre le foglie, oltre il vento, oltre la poesia. Sono qui perché mi ha chiamato il tuo bisogno di ricerca che affonda nei ricordi risvegliati da parole mai dette. Lascia i tuoi silenzi, le tue delusioni, le tue ricerche vane. Sono qui per ridarti l'amore, la speranza, la serenità, come erano prima che il vento freddo le risperdesse. Mi chiedi dove sono quando gli uomini, donne, bambini, vecchi soffrono per la cattiveria degli uomini o per la natura rabbiosa, quando guerre, distruzioni e morte eseguinano l'inferno sulla fiducia e sulla speranza di chi crede nella libertà, nella vita, nel tempo che gli è stato donato. Vado avanti, ricompongo ogni volta la voce svezzata, il dolore, la sofferenza. Hai freddo, lo so, che piangi, lo vedo, dolci, dolcissime lacrime. Vorrei darti una memoria rinfrancata, una storia nuova senza abitroni, né fosse né filistinati. Vorrei darti tutte le parole che c'eri, i sogni spezzati, gli abbracci mancati, i sogni per tutti. Farti amare è l'attrezza che si posa lieve sulla tua stanchezza. Ma ora devo andare. Porterò con me le tue mani cariche d'amore nascosto, ma devo andare. Non ho più tempo. E non dire che non esisto, perché fuori hai trovato solo bugie. Amicizia, amore, lealtà, unguaglianza, libertà. Bugie. Aiuta te stesso, donati al mondo e vai oltre la notte. Me ne andrò con il tuo puglio nell'anima, come vuoi tu. Ma tornerò se mi chiamerai, non per morire tra le mie braccia, ma per vivere oltre il puglio, oltre la rinuncia e la verità. Grazie.